Capote France! No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. E' arrivata Etra, urrà, grande, bellissima, oggi grande bici, eccola qui l'altra avarista che oggi è in riposo col cagnolino, urrà, viva il Giro Tour de France! Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Ciao! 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 Ciao!